Sei in guerra. È buio pesto, Oceano Atlantico, 1940. Sei al comando di un sommergibile, un cacciatore silenzioso che si muove negli abissi. La tua missione è una sola: affondare il nemico. Semplice, no? Ma cosa fai quando, dopo aver obbedito agli ordini, dopo aver visto le fiamme divorare la nave avversaria, vedi i sopravvissuti che lottano per restare a galla nell'acqua gelida? Li lasci al loro destino, come vorrebbe la fredda logica della guerra, oppure li salvi, rischiando tutto, la tua vita, quella del tuo equipaggio e il tuo stesso sommergibile? Questa non è una domanda da film, è la scelta reale che ha definito un uomo, trasformandolo in una leggenda. Una scelta che ha messo in discussione l'idea stessa di onore, dovere e umanità nel cuore del conflitto più spietato di sempre. Questa è la vera storia del comandante Salvatore Todaro. Se puoi, indossa le cuffie, mettiti comodo e chiudi gli occhi. Stai per ascoltare un viaggio incredibile, tra verità storiche, misteri irrisolti e l'estrema resistenza dell'animo umano. Cominciamo. Per capire un gesto così folle e coraggioso, dobbiamo prima capire l'uomo. Salvatore Todaro non era un comandante qualunque. Nato a Messina nel 1908 e cresciuto a Chioggia, aveva dentro di sé il sole della Sicilia e il sale dell'Adriatico. Entra giovanissimo all'Accademia Navale di Livorno e dimostra subito di che pasta è fatto: uno spirito indomabile. Ma la sua carriera viene quasi subito stroncata. Nel 1933, durante un'esercitazione, un terribile incidente aereo gli provoca una frattura alla colonna vertebrale. Per i medici, la sua vita in marina è finita. Ma Todaro non è tipo da arrendersi. Contro ogni previsione, con una forza di volontà disumana, torna in servizio attivo, anche se per il resto della vita sarà costretto a indossare un busto d'acciaio sotto l'uniforme. Un dolore costante, un segreto nascosto alla maggior parte dei suoi uomini, che a volte placava con la morfina. Questo non è un dettaglio da poco. Ci racconta di un uomo abituato a dominare la sofferenza, un uomo con una forza interiore più resistente dell'acciaio che lo sorreggeva. Chi lo conosceva lo descriveva come una figura quasi mistica, un asceta con uno sguardo magnetico, convinto che il mare avesse leggi superiori a quelle degli uomini. Era un cattolico devoto, ma a modo suo. Si dice che dormisse con un piccolo scheletro sul comodino, giusto per ricordarsi che siamo tutti di passaggio. Insomma, un uomo che viveva a metà tra la rigida disciplina militare e una profonda ricerca spirituale. Quando l'Italia entra in guerra, a Todaro viene affidato il comando di un sommergibile oceanico nuovo di zecca, il comandante Cappellini. La sua base? Betasom, a Bordeaux. Da lì i sottomarini italiani partivano per dare la caccia ai mercantili che rifornivano la Gran Bretagna, nel tentativo di strangolarne l'economia. La guerra sottomarina nell'Atlantico era una faccenda spietata. Le regole, se mai c'erano state, erano un lontano ricordo. All'inizio si usava ancora avvisare i mercantili prima di affondarli, per dare tempo all'equipaggio di salvarsi. Ma nel 1940 questa era considerata una follia. Un sommergibile in emersione era un bersaglio facile. Fermarsi per soccorrere i naufraghi era un suicidio tattico. Gli ordini dell'asse erano chiari: affondare e sparire, niente pietà. Ed è proprio in questo inferno di ordini spietati che la storia di Todaro diventa, quasi incredibile. È la notte del 15 ottobre 1940. Il Cappellini è a caccia nell'Atlantico, a centinaia di miglia da qualsiasi terra emersa. All'improvviso una sagoma, una nave a luci spente in zona di guerra. Per le leggi del conflitto significa solo una cosa: nemico. Todaro non ha dubbi, inizia il duello. Il mercantile, che si scoprirà essere il piroscafo belga Cabalot, spara per primo. Il Cappellini risponde al fuoco. Todaro amava il combattimento in superficie, a cannonate, quasi fosse un duello d'altri tempi. Lo considerava più onorevole del subdolo attacco con i siluri. I colpi del sommergibile italiano sono precisi. A bordo del Cabalot scoppia un incendio. La nave è condannata. Missione compiuta.
La logica militare ora direbbe immergiti e fila via, prima che arrivi il nemico. Ma Todaro non lo fa. Resta lì, in superficie, a guardare la tragedia. Vede le scialuppe distrutte dai suoi stessi colpi, vede gli uomini gettarsi in mare e a quel punto fa qualcosa di impensabile. Ordina di avvicinarsi. Recuperano 5 marinai, poi avvistano l'unica scialuppa rimasta, con a bordo 21 uomini. Immaginate la tensione sul Cappellini. Ma che vuole fare il comandante? Tutti sanno che ogni minuto passato in superficie è un rischio mortale. Todaro fa salire a bordo il capitano belga, Georges Vogels. Gli chiede dei suoi uomini, vede i feriti, la disperazione e prende la sua decisione. Contravvenendo a qualsiasi ordine e a ogni logica, decide di non abbandonarli. Prima tenta di rimorchiare la scialuppa, un'operazione già folle, che lo rende un bersaglio lento e perfetto. Ma il mare è grosso e il cavo di rimorchio si spezza. Qualunque altro comandante, a questo punto, si sarebbe detto di aver fatto anche troppo, ma non Todaro. Lui fa il passo successivo, quello che lo consegna alla storia. Ordina di imbarcare tutti e 26 i naufraghi belgi a bordo del sommergibile. Provate a immaginare la scena. Un sottomarino, uno spazio claustrofobico per 50-60 persone, che ora ne ospita quasi 80. I belgi vengono sistemati ovunque, molti addirittura fuori, aggrappati alla torretta. Una decisione che sigilla il loro destino. Il sommergibile ora non può più immergersi. Per 4 giorni e 4 notti il sommergibile naviga in superficie, completamente vulnerabile. 4 giorni in cui i nemici per decreto condividono cibo, paura e speranza. Finalmente, il 19 ottobre, raggiungono le Azzorre e sbarcano i naufraghi. Prima di salutarsi, il secondo ufficiale del cabalo, incredulo, gli chiede il nome per poterlo ricordare nelle sue preghiere. Todaro, con modestia, risponde solo Salvatore Bruno. Al comandante belga che lo ringrazia, dice una frase che è la sintesi del suo pensiero. Sono un uomo di mare come lei. Sono convinto che al mio posto lei avrebbe fatto come me. La notizia, ovviamente, fa il giro del mondo. Ma non tutti sono contenti. Al suo ritorno a Bordeaux, Todaro viene convocato. La critica più feroce, manco a dirlo, arriva dall'alleato tedesco, l'ammiraglio Karl Dönitz, il capo dei sottomarini del Reich. Per lui, un pragmatico di ferro, quello di Todaro è dilettantismo umanitario. Lo definisce un Don Chisciotte del mare, sottolineando che un comandante tedesco non avrebbe mai messo a rischio la sua barca per salvare dei nemici. È qui che Todaro pronuncia la frase che diventa il suo testamento. Con calma glaciale risponde all'ufficiale che gli riporta le critiche. Gli altri non hanno, come me, 2000 anni di civiltà sulle spalle. In questa frase c'è tutto Todaro. Non è arroganza, ma la consapevolezza di appartenere a una cultura che, anche nelle barbarie, non può dimenticare il valore della vita. Per lui, la legge del mare veniva prima degli ordini di qualsiasi ammiraglio. E non fu un caso isolato. Pochi mesi dopo, affonda un altro mercantile e ancora una volta salva i superstiti. La sua fama diventa leggenda, l'eroe che prima affonda le navi e poi salva gli uomini. Un paradosso vivente in un mondo che vedeva solo bianco e nero. Nonostante il suo eroismo, o forse proprio per la sua natura fuori dagli schemi, Todaro lascia il comando dei sommergibili atlantici. Chiede e ottiene di passare a un'altra unità d'élite ancora più pericolosa, la 10ª Flottiglia Mass. Continua a combattere con il solito coraggio, guadagnando altre medaglie. Ma per un uomo che vive così al limite, il destino è spesso dietro l'angolo. Il 14 dicembre del 1942, al largo della Tunisia, la sua unità viene attaccata da un aereo britannico. Una scheggia lo colpisce alla testa mentre dorme. Salvatore Todaro muore sul colpo. Aveva solo 34 anni. La sua morte lo consacra definitivamente a leggenda, con la medaglia d'oro al valor militare. La sua eredità non è fatta solo di navi affondate o medaglie. È un'eredità morale. Il ricordo di un uomo che, nel buio più totale, ha scelto la luce. Un comandante che ha insegnato al mondo che si può essere guerrieri,
senza smettere di essere uomini. Vedete, la storia di Todaro non è solo una storia di guerra, è un potentissimo promemoria. Anche nelle situazioni più estreme abbiamo sempre una scelta tra un ordine e la nostra coscienza. Il suo non fu un atto di insubordinazione, ma l'affermazione di una civiltà che nel nemico riconosce un altro essere umano. Oggi, un sottomarino della Marina Militare Italiana porta il suo nome, il Salvatore Todaro, un cacciatore degli abissi che ricorda a tutti che la vera forza non sta nel distruggere, ma nel coraggio di proteggere la vita. La sua storia ci lascia con una domanda ancora attualissima. Cosa definisce un eroe? Obbedire agli ordini o avere il coraggio di seguirne uno più grande, quello della propria umanità? Se questa storia di coraggio e compassione ti ha colpito, iscriviti al canale per non perdere altri racconti di eroi che hanno illuminato la nostra storia. E ora vogliamo sentire la tua opinione. Dici la tua nei commenti. Cosa pensi della decisione di Todaro? E tu, al suo posto, cosa avresti fatto?